Come si possono scandagliare? Sensazioni contraddittorie, a volte anche misteriose, come l'uomo di guardia che, rigido nella sua posa, tiene una lancia più alta di lui. Perché più alta? Perché le paludi bramano l'anima che il poeta definisce d'oro? Perché la luna illumina quel che non dura? Come si fa a vedere un cancello lontano attraverso una folla di alberi e sentire vicino il freddo del ferro? Questo è il fascino dei versi, che ci rapiscono e ci portano dentro l'animo di Pessoa, mentre guarda se stesso e guarda la realtà immaginaria come fosse realmente fuori di lui. Guarda il suo corpo come palude che raggela l'anima con la sua mortalità. Guarda le proprie mani come strumenti musicali antichi e imperfetti, i cembali, in grado di emettere una sola nota. Guarda al tempo che il poeta definisce immobile, ma che sotto i nostri occhi scorre paradossalmente nella sua immobilità, anticipatrice dell'oltre, tra rintocchi malinconici di campane e grano biondo che impallidisce tra ceneri morte. Immagini che ci sensibilizzano verso il mondo che Pessoa rende visibile e misterioso nello stesso tempo, in cui ciò che ci sembra lontano è vicino e ciò che ci sembra eterno è l'ora che fugge. Sono immagini che ci spingono a meditare sul nostro essere mistero, sulla nostra contraddittorietà tra il nostro apparire e il nostro intimo essere, su ciò che crediamo il nostro orizzonte, che nasconde invece i nostri errori, le nostre futilità o piace dei nostri silenzi interiori. Leggere questi versi è scoprire ebri la carnalità del nostro essere umani, dell'essere nulla. Paludi che bramano la mia anima in oro, lamenti lontani di altre campane. Impallidisce il biondo grano nelle ceneri di ponente, corre un freddo carnale da me alla mia anima, così sempre uguale il tempo, ondeggiare delle palme sulle cime, silenzio nella parte inferiore delle foglie, autunno mite d'un canto di vago uccello, azzurro dimenticato nello stagno. Oh, quale muto grido di ansia mette gli artigli nel tempo! Quale mio turbamento anela ad altro che a piangere? Tendo le mani nell'oltre, ma tendendole già vedo che quello che voglio non è ciò che desidero, cimbali d'imperfezione. Oh, quanto antica l'ora espulsa da te, tempo! Onda che nel ritirarsi invade il mio abbandonare me stesso sino a svenire, ricordare tanto il me presente sino a sentirmi senza memoria, fluido di aureola trasparente dell'essere, privo di avere. Il mistero sa di me che io sono un altro, il chiaro di luna su quel che non dura. La sentinella è rigida, la lancia che poggia sul terreno è più alta di lei, perché tutto questo, giorno piatto, rampicanti di futilità lambiscono l'oltre del tempo. Orizzonti che chiudono gli occhi sullo spazio con segnali di errore. Fanfare o piace di futuri silenzi. Lunghi treni, cancelli visti lontano attraverso gli alberi, così di ferro.